stefano grazie a noi ti conoscono anche nel calcio tanti auguri ai tuoi idoli ricordato senza di noi non sei nessuno buon compleanno ciao steve tanti auguri buon compleanno ci vediamo presto tanti auguri buon compleanno ti voglio bene un bacione grande per farti gli auguri di buon compleanno da parte di tutti noi e tutta la famiglia vasquez ciao stefanuccio che faccio tanti auguri buon compleanno e a proposito anche lei vuole farteli la grande tantissimi auguri cucciolo mio un abbraccio amore mi tanti auguri al mio compagno di weekend divertimento assicurato con lui che vuole tanto bene sia una persona speciale non cambiare mai auguri steve a verona allora volevo farti tanti mossa coglione auguri tanti auguri fratellone dobbiamo smettere di darti gli schiaffi perché stai diventando vecchi potrebbero far male sul serio un abbraccio buon compleanno amore mio buon compleanno ti voglio farti tantissimi auguri di buon compleanno in questo giorno speciale per te spero che ti diverta tantissimo colgo anche l'occasione per ringraziarti di avermi raccolto benissimo dentro spogliatoio e auguro tante cose belle tanti auguri di buon compleanno amico mio caro stefano tantissimi auguri di buon compleanno ti voglio tanto bene ma che cosa sono 13 e 13 un po meno scaramandico però ciao stefano auguroni da parte mia e di rude e avevamo pensato come regalo tutti e due di farti quel servizio con leo non so se ci siamo intesi quindi anche lui è d'accordo quando vuoi ci sistemiamo ok auguroni ste volevo fare tanti auguri a stefano scognamiglio tanti auguri ste è un onore per me giocare insieme a te auguri amico mio anche auguri di buon compleanno ti vogliamo bene ricordati una cosa stefano volevo aggiungermi anch'io a tutti gli altri e farti un grosso auguri di buon compleanno e di dirti grande divertiti ciao ferro o acciaio ma chissà qual è il migliore per te sì direi il ferro si avvicina di più ai tuoi piedi domani te lo porto dai tanti auguri di buon compleanno ste un bacione e ti voglio bene lo stesso anche se hai i piedi di ferro di strada ne ha fatta vengo da molto lontano qualità la mia passione principale la mia base ho caffè allora stef siamo stati clementi e abbiamo messo soltanto qualche qualche cosina perché c'è una cartella proprio tua dedicata che non vedevamo l'ora di utilizzare per farti per farti gli auguri sei il nostro idolo tu hai come idoli martinello e fazio purtroppo ma per noi se il nostro idolo e ci hai fatto volare sei fantastico tanti auguri di buon compleanno tanti auguri ste grazie a tutti